Musica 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 Bell'an! Eh! Augurissimi di un bel anno A chi Può e chi non può Più a chi non può! Buon anno a tutti i cittadini di Torre del Greco Un sereno Augurio di buon anno E felice anno nuovo Auguri a tutti dalla migliore farmacia di Torre del Greco La migliore Auguri buon anno Auguri buon anno Auguriamo a tutti insomma Un buon anno E auguriamo tutto il bene a tutti Augurissimi di vero cuore da tutti Auguri a tutta la città Auguri Buon anno Un inizio di buon anno Che sia sereno e felice Buongiorno a tutti voi Chi mangia pesce sano cresce E tantissimi auguri alla nostra clientela Auguri a buon anno Un auguri di tutto Buon anno nuovo A Maruccelli Buon anno a tutti Augurissimi di buon anno a tutta la cittadinanza Auguri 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 Buon anno a tutti Auguri a tutti di Tivusiti Auguri di buon anno Auguri di buon anno Buon anno Si è stato un felice domenica tantissimi auguri e buon anno auguri e buon anno a tutti i torresi auguri di buon anno di un buon anno auguri un augurio di un felice 2022 a tutti i miei concittadini auguri a tutti auguri a tutti i cittadini di Torre del Greco auguri per un felicissimo 2022 che possa essere ricco di gioia ricco di serenità ricco di felicità e con la consapevolezza di vivere e di abitare davvero una città che è baciata dalla fortuna auguri di buon anno auguri auguri e buon anno auguri auguri a tutti auguri di buon anno a tutta la città auguri buone feste a tutti i torresi auguri buon anno a tutta la città auguri e buon anno auguri e buon anno da Capodanno auguri e di buon anno a tutti auguri di buon anno da Giovanni di Corsa auguri di buon anno auguri e buon anno tantissimi auguri di buona fine buon principio a tutti i torresi e soprattutto a TV City che è sempre presente per il cittadino auguri, buon anno auguri di buon anno auguri, buon anno buon anno, grazie di tutto buone feste da TV City auguri, buon anno